faraone ripudia le sue donne in fiore che hanno il profumo dei giardini di ammone la sua testa di re riposa sulla mia spalla che manda l'odore del grano faraone è d'oro i suoi occhi passano e vanno come le iridescenti onde del nilo ma il suo cuore è dentro il mio sangue e dieci lupi vennero alla mia fonte faraone pensa sempre ai fratelli che mi gettarono dentro la fossa colonne si fanno nel sonno le sue braccia e minacciano ma il suo cuore sognante mormora nella mia valle perciò le mie labbra dicono versi dolcissimi nel frumento del nostro mattino una Grazie a tutti.